cominciamo. Il primo poeta che declamerà le sue poesie è Nando Taccogna. Io invito i signori a sedersi. Poi, come abbiamo detto nei giorni scorsi, diciamo questo spazio, questo momento è libero. Chi pensa di voler darci una parola della propria anima è libero, può venire qua sul palchetto e declamare la propria poesia. Quindi, se i signori si vogliono accomodare, diamo inizio a questo momento della parola all'anima. Sono le campane, infatti mi hanno detto quando suoneranno le, sono le campane, diamo inizio. Vabbè, allora noi partiamo, aspettiamo che finiscono le campane, noi partiamo, la parola all'anima. Cosa, io accompagnerò i poeti con uno strumento che è stato volutamente uno strumento che ha 80 anni, una mandola piatta. Volutamente ho lasciato le corde, non c'erano 80 anni, ma più di 30 anni, quindi se è un suono di corde consumate, un suono così antico, quindi non ci sarà la perfezione dell'intonazione, giustamente, però abbiamo scelto questo strumento così debole. Cominciamo? C'è la voce? Un fado immaginario. Non essere rutilante, preda insospettabile, anatema irreprensibile. Adesso trema per un istante, abbassa pure la tua guardia. Non abbracciarmi per un motivo, suggella il bacio del peccato in questo fado avvelenato. Adoro i fianchi tuoi graffiati e la pelle increspata, ruvida come buccia d'arancia, bianca come uova sode. E adesso porgi la tua chioma, inarca bene inguine e schiena. Addolcisci gli occhi al gioco e urla al vento il piacere di soggiacere ad insane voglie, regredisci nel cervello il calore delle mie mani, sbuccia il frutto del tuo seno, apri il velo del mistero e appanna la ragione brulicando sul tappeto a questo dono inconsueto. Adesso, nell'ultima pagina, cioè, e se possibile. E se fossi tu, e se fossi tu quella che il mio mondo sta cercando, e se fossi proprio tu, anche piena di guai, e se fossi proprio tu, quella brutta e scema, quella della mattina e della sera, quella dell'inverno e della primavera. Se fossi proprio tu, quella che non sa fermarsi e non sa mentire. Se fossi proprio tu, quella che mi manda a quel paese. Se fossi proprio tu quella che non sa dirmi basta, per cui io non mi fermerei mai.
E se fossi tu, quella che mi dice basta, se fossi tu, quella che mi fa impazzire, per cui dovrei mentire se non volessi amarti mai. E se fossi tu. E quindi sai che c'è di nuovo, non ho visto le pagine, comunque sono credo alla testa, sai che c'è di nuovo. Sai qual è il rischio? È bastato un attimo per trovarci, poi la polvere ha coperto tutto come sempre e nulla è restato di noi, i baci, i saluti, i sorrisi sulle labbra arancio. Sai qual è il dubbio? È stato il vento a spargere il polline, ma i pugni sul tavolo con i bicchieri ruzzolati a terra, le bucce di limone nel focolare e ceni a metà saranno sempre lì. Sai qual è il problema? E marcia la mela sul davanzale, sa di silicio, l'olio è stantio nella bottiglia, il vino è diventato aceto, come l'iride nei tuoi occhi stanchi. Vai pure a dormire, vai. Sai qual è la soluzione? La gloria, le gioie, i rancori e i dispiaceri sono tutti uguali. Prima o poi fa tutti male e li ritrovi chiusi a chiave dentro la porta. Per farmi a ricordarti che non sei nessuno. Sai qual è il dispiacere? Non ho saputo darti quello che volevi, un cielo, perché il mio torace è una gabbia infernale ed il cuore vorrebbe uscire, scappare lungo binari per scoprire cosa se un treno in anticipo passando in orario lo prendesse in pieno. Io so a chi sono dedicate, per cui le invettive arrivano come la macumba. Questo è Segnali Sconosciuti. Alla donna accostata al bancone, timida con la sua lista della spesa, per una cena che appare chiara, persa tra gli sguardi anonimi. A te che in fretta raccogli i panni dal balcone e decidi se hai il tempo per lavarti, uscire o scrivere una poesia, per uccidere la noia in maniera onorevole. Quando impaziente dalla fila disumana senti sfiorarti da una mano sconosciuta e non ci fai nemmeno caso. Persa nei pensieri così tenera, mordi le labbra per dimenticare. A chi ha deciso di ignorarsi una vita intera accanto all'altro che non l'ha troppo cercata. Inutile pazzia di decisioni affrettate, dettata da una vita assassina delle anime. A quegli sguardi allungati nella folla, cercando occhi non andati a male, consapevole quanto bene facciano segnali sconosciuti di due lacrime inaspettate. Maurizio. No, veramente chiaro. Ah, no, c'è chiaro. Allora, altra poetessa, allora.